Continuiamo il nostro percorso, no? Di cercare il significato profondo delle danze in biodanza. E oggi eh, andremo a vedere una danza specifica che è la danza dei semi, però eh, vedendo questa danza dei semi, o del semi, no? Come eh, una significazione archetipica, che è il sviluppo e la maturazione, però che anche possiamo vedere questo, il stesso messaggio, questa stessa possibilità di vissuto, di vivenza in altre danze che lavorano la stessa cosa. E così, perché vediamo questo? Perché alcuni momenti possiamo lavorare direttamente facendo una struttura dove arriviamo nella danza del seme. Per alcuni altri momenti possiamo, non so, già abbiamo lavorato la danza del seme o vogliamo lavorare questo in altre forme e così abbiamo le possibilità, perché non è una unica possibilità. E così c'è, sono danze che sono abbastanza metaforiche, no? E così quello che significa il sviluppo di un seme che va dentro della terra, e va a crescere fino a dare ehm, eh, fiori e frutti. Cosa significa questo, no? E così è una grande metafora questo, non è una metafora semplice, no? In questa danza esiste una cosa molto potente, che è una danza dello sviluppo umano, no? Che metaforicamente trattiamo a partire dello sviluppo di un seme che diventa albero. Però l'importante è non in tutte queste danze che hanno una connotazione metaforica, no? E non fare la confusione, che è facile cadere in questo, principalmente se il nostro gruppo è iniziante e ancora non è stata costruita una capacità vivenziale, è cadere in una rappresentazione del seme, come una danza un poco stereotipata di un albero crescendo, no? E così, per questo, no? Per arrivare a una danza del seme, è importante prima sviluppare la capacità vivenziale, E così io non considero questa danza una danza iniziale, perché sì, non c'è una cosa terribile se facciamo inizialmente una danza di questo, però abbiamo un grande rischio delle persone non entrare in vivenza, fare una rappresentazione. E non è quello che vogliamo, no? È una danza molto potente, sì, possiamo fare in un contesto dove la preparazione per la danza non è fatta soltanto dentro della classe, di quella classe dove c'è la danza come elemento centrale, però sì, ela è centrale dentro di un progetto di sviluppo a longo prazo, che può essere dentro dei nostri settimanali, no? Lavorando per arrivare in questa danza o anche dentro di un stage dove si costruisce questa danza come più al centro del processo e non nell'inizio, e specialmente se abbiamo inizianti, no? Se sono persone che già hanno la capacità vivenziale sviluppata, si può anche lavorare inizialmente di un processo, nell'inizio del processo, no? Per esempio, in stage, nel primo o secondo modulo, fare una danza del seme. Dipende dal contesto. Può essere una danza centrale o comporre dentro di un
arcobaleno di danze, che questa è una delle danze che sono importanti. Ok, bene. E la danza, il seme in questo, quando lavoriamo in biodanza, è una metafora dello sviluppo umano, di quando siamo piccoli, quando siamo ancora dentro dell'utero, eh, la capacità di mettere le radici nella terra, no? E la capacità di crescere, no? La- questa metafora ci parla che la vita c'è diverse fasi, e che dobbiamo godere e sentire ogni parte di questo sviluppo. E una cosa importante di questo simbolo che è l'albero, no? Questa, eh, questa connotazione archetipica dell'albero è che l'albero è un essere vivente che cresce fino a morire. E il messaggio di questo è molto, molto importante, no? Perché ti insegna che non c'è un... il crescere del seme non è una meta, ok? E questo è molto importante per fare questa riflessione. E l'obiettivo della danza non è dare frutti, ok? L'obiettivo della danza è crescere. Quello che vogliamo risgattare nella danza non è i frutti, e quello che vogliamo risgattare nella danza è la capacità di crescere, ok? Perché io dico questo? Perché alcune volte finisce la danza e c'è qualcuno che non ha cresciuto. E va bene, perché eh, la, la danza deve rispettare il momento, no? E così, quando facciamo la danza del seme, alcune persone cresceranno fino a dare fiori, frutti, saranno pleni. Alcune persone appena appena saranno aprendo i primi foli fuori dalla terra. Eh, e non ci serve avere una ansia di crescere qua, ok? Quando noi facciamo la presentazione della danza, facciamo la dimostrazione, è importante che possiamo fare questa crescita piena per le persone avere questa referenza. Però alcune volte non è possibile, non c'è da avere con il momento di quella persona. E è importante nella nostra consigna di lasciare chiaro, che quello che vogliamo sperimentare in questa danza è questa capacità di crescere, di mettere radici e andare verso il cielo, di manifestare il nostro potenziale. È manifestazione di potenziale la danza. E così, io sempre quando sto facendo la consigna, qualcuno già ha fatto questa danza con me, io sempre dico, guarda, nell'albero, mm, nel frutto dell'albero c'è il seme e nel seme c'è l'albero. E così, indipendente del punto della danza che la persona riesce a arrivare, la persona fa la danza. Perché? Perché il principale è connettare con questo potenziale di crescita, questo potenziale di manifestazione. Perché chiamo l'attenzione di questo? Perché la nostra società è una società di meta, di obiettivi, di superazione, messaggio di superazione tutto il tempo, che tu devi essere sempre meglio, meglio e meglio, meglio, superare a te stesso, no? E non vogliamo attraverso di questa danza che le persone entrano in questa cosa. Vogliamo proprio una connessione delicata di che sì, io ho tanti potenziali a manifestare e ogni parte della mia vita è una manifestazione di questi potenziali. Così, molta attenzione, di come è utilizzata.
questa danza. E così l'obiettivo è costruire radici, ossia che io faccio la connessione con mie origini, io faccio la connessione con la terra, con elementi di concretude, però le ali, no? Radici e ali. Io vado verso il cielo, vado verso al pensiero, vado verso la immaginazione e così io la crescita c'è da avere con questa radice che nutre questo potenziale di espressione unico. mm? E così c'è da avere con l'ancestralità e l'espressione di sé, c'è da avere con l'identità, c'è da avere con la libertà, e però una libertà che è capace di riconoscere l'origine. E tutto questo sta in questa metafora, e così è molto complesso. Dopo possiamo vedere anche che dentro della storia dell'umanità, la visione del seme come un qualcosa molto importante, c'è un punto di inizio di questa visione del seme come qualcosa molto importante, che è il momento storico che si crea agricoltura. L'agricoltura è una cosa recente della storia dell'umanità, c'è più o meno 10.000 anni. E così la storia dell'agricoltura, la storia è che è una grande... il seme ha creato, no? La visione del seme ha creato molti miti. E che e questi miti hanno un rapporto con la, i misteri di morte e rinascita. Perché? Perché l'osservazione dei semi che sono, che apriamo un buco nella terra, mettiamo il seme e questo seme sparisce e diventa un albero, o una pianta. E cosa significa questo, no? Significa che se facciamo un paragone, no, con cosa che succede con una persona che muore, noi la mettiamo sotto la terra e così gli antichi hanno fatto un rapporto fra il seme e la morte, il seme che deve morire per nascere l'albero. mm? E così la danza del seme muove queste questioni archetipiche, no? Che qualcosa in me deve andare sotto la terra e morire. E questo morire corrisponde al formato del seme che muoie. In realtà il seme lascia di essere seme per essere una pianta. Però in questo apre questa capsula che li copre e apre e si espande. E così questo c'è, anche ci porta a tutti questi principi ehm, eh, archetipi che sono presenti nei miti, che hanno da avere con la vita, morte e vita. E questo cammino circolare, uruborico, no? Del ciclo della vita. E dopo il seme anche, no? C'è tutta la questione agraria, della celebrazione che c'è da avere con il cibo, il mais, il grano, no? I cereali sono elementi molto importanti a partire dall'agricoltura, no? Sono proprio i semi che sono coltivati in larga scala inizialmente, in piccoli proprietà nell'inizio, però dopo proprio in larga scala sono
il riso, il mais, il grano, no? E così questo rapporto, né? Nel mistero del seme esiste il rapporto con il nutrimento. E così c'è anche in livello metaforico, possiamo pensare che la nostra crescita, la nostra manifestazione di potenziali serve per nutrire il mondo, che quando cresciamo e ci manifestiamo, siamo nel rapporto con il mondo. Non è una cosa singola, non è una cosa che io faccio per me esattamente, però questo potenziale che è una manifestazione singolare in ressonanza com o mundo, che io mi nutro di questo mondo e anche offro a me stessa come alimento, no? Io credo che nella mitologia cattolica, anche dentro del Nuovo Testamento, la storia di Gesù fa molto riferenza a questo, no? Quando lui fa la moltiplicazione degli alimenti, no? Dei vino, del pane, del pesce, no? E questo c'è molto da vedere con il seme. Mm? E così sempre rapporto con la morte e la vita, no? E, possiamo fare riferenza anche al mito di Isis e Osiride, perché Osiride era il grande dio della agricoltura nell'antico Egitto, dice che lui era quello che ha insegnato l'agricoltura per gli uomini, no? E così lui era proprio il Dio che andava all'inferi, alla morte, no? E così come la terra, come il seme che anda sotto la terra, eh? E così di ahí viene tutti questi miti che c'è da avere con un mondo che è il mondo dei morti, e che dopo dentro del cattolicesimo va a essere un poco corrispondente all'inferno, che per questi miti più antichi non c'è nulla da avere, non è un posto di maldà, è un posto, è una sfera del mondo, che è il sotterra, è il mare, è il cielo, no? E così non è che sia una cosa negativa, e questo sottoterra, no? E dopo possiamo pensare anche nella verticalità del modello teorico di biodanza. Il modello teorico di biodanza va dalla terra per l'aria, no? Il processo di integrazione è un processo di manifestazione dei potenziali che c'è allo stesso tempo una radicalità, una cosa che c'è radice nel potenziale genetico, nella origine della vita, ehm, e va a si manifestare attraverso delle linee di vivência verticalmente, non pulsando nella orizzontalità, però verticalmente. Così ricorda il movimento dell'albero. E come aveva detto, l'albero cresce fino alla morte. E così per la biodanza siamo come gli alberi, no? Sempre fino a che siamo vivi abbiamo potenziale da manifestare, abbiamo percezione a integrare, abbiamo parte di noi stessi a manifestarsi, e così vediamo sempre, sempre nuove possibilità. Mm? E esiste una grande metafora nei fiori e nei frutti. È una metafora che c'è da avere con la manifestazione della bellezza, no? Nei fiori, e di questo nutrimento che esiste nei frutti. I fiori c'è molto da avere con la fertilità, la capacità di ispirare,
portare più significato nella vita, la poesia c'è da avere con le fiori, no? Ehm, e, in questo, no, è una cosa interessante che dopo io utilizzo alcune volte dopo la danza del semi, io mi piace molto fare una condivisione di un dare e ricevere i fiori, perché anche se la persona, sempre cerco di mettere questo nella consigna, di che anche se la persona non ha sviluppato tutto che poteva sviluppare, c'è dentro del seme, c'è il fiore, c'è il frutto, no? E così possiamo fare proposte di danze, di dare e ricevere i fiori, in alcuni momenti, o anche già fatto di un'adattazione di questa danza in alcuni momenti di fare, dare e ricevere i frutti. Io quando faccio i fiori, io faccio una condivisione di bellezza, di significato, di poesia, di presenza nel mondo. Quando faccio la divisione dei frutti, c'è molto da avere con la capacità di nutrizione, di abbondanza, di sentire che, sempre, che c'è un significato molto speciale in quello che io posso dare nel mondo e che quello che io dono al mondo, quello che viene di me, è fatto per donare, non perdonare, però per donare, per dare al mondo, no? Per offrire al mondo. E, perché c'è molto da vedere con i talenti, no? Molte volte noi pensiamo che quello che ho creato, quello che ho, che sono i miei talenti, quello che è la mia creatività, esiste per io godere, che devo stare molto attento a non dare queste cose alle persone. Io credo che in queste danze del seme e di dare e ricevere fiori, frutti, c'è una cosa di abbondanza, no? Che c'è, novamente entro in questa metafora del Nuovo Testamento dove esiste una moltiplicazione, no? Quanto più io dono, più ho per donare, ok? Quanto più ho un potenziale, quando più ho un fiore, un frutto, quando offro a una persona, immediatamente viene più. Se non offro, è come che quello che ho diventa, si perde, si perde, ehm, è come buttare una cosa preziosa. E dopo io credo che altra cosa che è molto interessante, no, della danza del seme è che si può lavorare in algum momento, non è molto comune di lavorare, però io già ho creato alcune vivenze che lavoravo con questo aspetto, io credo che è interessante è lavorare questo albero nella floresta, perché in realtà gli alberi in genere non vivono soli, vivono in una floresta. Noi abbiamo una visione, eh, di che gli alberi sono esseri che sono solipsisti, no? Che sono, ogni albero è un albero solo nel mondo, no? Che non c'è comunicazione fra gli alberi. E in realtà esiste, è un mondo super ricco, è una comunità. Le alberi fanno come una comunità, si comunicano attraverso specialmente le radici, e così c'è tutta una comunicazione meravigliosa, sono esseri molto sofisticati, e così possiamo lavorare queste possibilità di percepire queste cose che
c'è da avere con dare e ricevere i frutti, i fiori o di svilupparsi come un qualcosa che si può, che c'è una dimensione collettiva. Mm? Bene, una possibilità di fare questa danza, no? Perché sempre cominciamo la danza del seme con un contatto con la terra, no? Si può, io alcune volte quando voglio che sia più forte la danza, io faccio una prima danza che è entrare in contatto con la terra, con lasciarsi assorbire per la terra, ok? E così il primo passo della danza è questa assorzione, perché il seme sta dentro della terra, e è una danza che inizia con una posizione fetale, eh? E così si può anche dare più enfasi a questa danza, criando un momento extra, che è un momento di sentire la connessione con la terra, la absorzione della terra. Mm? O no, o semplicemente cercare la posizione iniziale, con questa posizione chiusi come un seme, no? Una posizione fetale, semifetale, dipende dalla condizione fisica dei partecipanti. Mm. Così qua abbiamo la posizione iniziale, no? E questo può essere così o anche con la pancia per terra, no? Però chiusi, non è una posizione aperta, l'aperta già è un secondo momento. Mm? E il primo vissuto è di rompere il guscio. Questo è importante, che fa parte, il rompere il guscio è proprio questo stato di lasciare di essere seme. Quando io rompo il guscio, rappresenta la nascita anche. E dopo la prima sfida, aprire la terra che farà il nutrimento, però anche che può essere il posto dove non riesco ad andare verso il cielo, no? E così là il seme va a aprire verso il fondo della terra e va verso il cielo. Mm? E cerca la luce, cerca questa possibilità che la luce che è cercare la manifestazione della propria identità, questo rappresenta in livello simbolico, no? La singolarità, la capacità di essere nel mondo, la coscienza. Mm? È interessante che il movimento di crescita del seme è un movimento rotondo. E così il seme, le piante, no, non crescono così come una freccia che va retto e quasi meccanicamente va in un unico angolo, però sì, se possiamo osservare, per esempio, c'è alcuni filmati dei piante crescendo, è un movimento rotondo, circolare, che fa le spirali, no? E così, e questo è il movimento della danza, non è un alçar-se, repentinamente, però é um movimento rotondo di aprirsi. Mm. E così, in questo senso, possiamo pensare anche nelle fiori come la pienezza, e i frutti, come ho detto, come l'abbondanza. In alcuni momenti, né, la danza del seme può avere una variazione e farsi a due, e così è qua abbiamo questa danza dove abbiamo un agricoltore o un giardinaio, né, che aiuta questo seme a manifestarsi,
o anche un nappy che va in un fiore che si apre. Mm? C'è queste possibilità di variazione che sono molto interessanti e belle. Aiutare l'altro a crescere, no? Aiutare l'altro a aprirsi. C'è una danza anche che io faccio qua già una referência a altre danze di sviluppo, no? Non soltanto la danza del seme, che è una danza che io vedo che non sono tante persone che conoscono questa danza, non mi ricordo neanche se sta nel catalogo, però io ho imparato con Cecilia Luzzi ancora quando là nell'inizio, nella mia formazione tanti anni fa, che è una danza che prende tutta la motricità dello sviluppo umano, così, è una danza che inizia come nei movimenti del bimbo sdraiato con la pancia su, no? E dopo il giro per un lato e per l'altro, dopo iniziare a alzare la testa, dopo cominciare a gateare, dopo cominciare a sedersi fino a camminare, e dopo camminare verso a un'altra persona che lì rappresenta proprio l'affetto di uno che è ricevuto per i genitori, per la famiglia, per la comunità. È molto bella questa danza, è molto forte, molto emozionante. E dopo queste danze dove esiste anche che fanno una metafora della casa, e della protezione, no? E così che si può fare con una persona abbracciando le spalle o due persone abbracciando le spalle e la persona va verso il mondo. Anche nel progetto Minotauro, quando facciamo per esempio il grido di identità, c'è questa formazione dove c'è una persona di ogni lato della persona che dopo la persona va a fare il grido e così esce di questa zona di protezione verso la vita, manifestasi a partire di una zona di protezione, una zona sicura che gli permette di dare questo salto verso la sua autonomia. E così esiste alcune danze che lavorano con questo, che è molto interessante anche come complementarietà, a questa possibilità di sviluppo.